Voi, voi, guardate, voi, guardate, voi, guardate, voi. Se solo potessi convertirvi, se solo potessi comunicare con voi, voi guardate, voi volete Ognuno deve tutti sono Secondo la propria legge la legge naturale Ognuno deve «Sicondo di, ma si, ognuno viene?» «Legge naturale, legge...» «Voi guardate, voi guardate...» «Voi guardate, voi guardate...» «Voi guardate...» «Voi guardate...» «Voi guardate...» «Voi guardate...» ognuno deve ognuno deve vivere secondo la propria legge naturale secondo la propria legge naturale secondo la propria legge naturale your mother was japona Her mother was Japanese. Her mother was Japanese. Her mother was Japanese. Ognuno deve... ...possessione du ciel. ...ele rannei farte... ...a se dont il ha improsonné l'esprit. ...gli alberi... ...e di fiori... ...due piscine... ...una di acqua salata... ...e una di acqua dolce. di acqua salata per gli uccelli marini, quella di acqua dolce per gli uccelli dei fiumi.